La città di Abidjan, città moderna creata dal colonizzatore, ha raggiunto un'esplosione demografica senza precedenti. Ciò è dovuto al miracolo economico che il paese ha vissuto dopo l'indipendenza a 80 anni. Va ricordato che durante questo periodo lo Stato era l'unico attore nel settore della produzione di abitazioni, spazi previsti. Ma la crisi economica che ha seguito gli anni di crescita ha costretto lo Stato di assegnare il compito di operatori privati. È stato poi partecipato alla giustapposizione dei diversi piani di abitanti di un villaggio senza suddivisioni, coerenza nella pianificazione urbana. Questa incongruenza ha portato a il numero di piani di suddivisione, dando un carattere frammentato e disparato della zona. La mancanza di uno studio esaustivo, la forte propensione anarchico di costruzioni, il basso livello delle attrezzature e la manutenzione, la mancanza di regole di pianificazione. Di fronte a questa situazione critica, le autorità ivoiriane al più alto livello hanno espresso il loro desiderio di azioni correttive. Discorso del Presidente della Repubblica. Il nous faut aller à Yamoussoukro parce que Abidjan est saturé. Le plan d'urbanisme d'Abidjan n'a pas été maîtrisé. Vous arrivez à Aboboga, c'est un quartier non maîtrisé, pas du tout maîtrisé, où les gens sont entassés dans ce que nous appelons pudiquement des cours communes, mais qui sont des je ne sais pas comment dire. Je ne veux même pas dire le mot, comme on dit ici. Vous voyez, les routes, les rues se dégradent, il y a trop de monde. Con questa situazione che la Società per la promozione di habitat e la Real Estate Planning Sofia, società privata ivoriana, specialità nella costruzione di abitazioni e di gestione, ha deciso di sostegno dello Stato della Costa d'Avorio per la realizzazione di 2 centri urbani. Questi centri saranno in grado di ospitare alcune delle 6 milioni di persone previste per il distretto di Abidjan dal 2035. Le posizioni di questi cluster si trovano sulla strada principale, Autostrada Azope Norte, su strada e la strada di Alepe. Una volta completata, questi centri urbani saranno in grado di garantire una qualità della vita e se esigenze di carattere economico, sociale, culturale, residenziale essenziali per il benessere della popolazione residente. Dopo l'elaborazione di questi
2 centri urbani, Sofia intende pullman per il promotore di altre opere pubbliche o private. Oltre allo sviluppo di questi centri urbani, Sofia eseguire su alcune di queste aree sviluppate 4 immobili per le forze di difesa e di sicurezza, gli insegnanti, i lavoratori del settore privato e della diaspora. Presidenza di Sofia. Face à un déficit cumulé de plus de 500 000 logements, Sofia s'est proposé de rompre avec le conformisme pour proposer une autre approche, celle d'aménager une zone de façon concertée où d'autres promoteurs pourraient venir l'accompagner pour y bâtir un pôle urbain capable de remplir les mêmes conditions qu'une ville, notamment les fonctions essentielles, celles d'habiter, celles de travailler et celles de se récréer. 5 principali attività sono la chiave del successo di questo ambizioso progetto. 1. Meritevoli di credito clienti che beneficiano del sostegno da parte dello Stato per l'acquisto di abitazioni. 2. Il supporto tecnico BENET, Ufficio per lo studio dello Stato della Costa d'Avorio, che ha una comprovata esperienza e multiforme. 3. La fiducia dei partner finanziari disposti a sostenere il progetto. 4. Il garante della situazione della Costa d'Avorio che crede nella importanza e la pertinenza del progetto. 5. Un magazzino terra che si presta per gli obiettivi del progetto. Così il volto e l'urbanizzazione incontrollata, Sofia è come la soluzione ai problemi di progettazione e costruzione di una vita migliore.